Eccolo qui il nuovo allenatore del Padova Calcio 5, prima squadra. Si affronterà un campionato di C1 con Antonio Candeo in panchina a guidare questa squadra con tante ambizioni, speriamo. Beh, le ambizioni sono sempre legate a quello che è il materiale che si può avere e soprattutto quella che è la programmazione che c'è in una società. Sono contento di essere venuto qui a Padova dove la programmazione è alla base e dove proprio anche in questo primo periodo ho notato quanto sia l'attenzione proprio nel proporre qualcosa che sia fattibile. È inutile fare voli pindarici, è meglio costruire, darci un tempo per realizzare qualcosa che possa essere più ambizioso. Tanti anni di lavoro nel Vicentino, però da padovano ci teneva a rientrare. Sicuramente, 27 anni, 23 passati nel Vicentino, quindi orgoglioso di essere ritornato nella mia città, orgoglioso di portare il bianco scudo e spero solo di poter realizzare qualcosa di importante anche qui a Padova. Ecco, inizia l'era Candeo, chiamiamola così, c'è stata tutta questa rivoluzione estiva, la società si è rifondata, si sono rifondati anche i tecnici, però adesso vogliamo sto benedetto salto di qualità. Sì, intanto credo io parto da una base che è importante, che è quella che ha lavorato con Alberto Rodriguez, del quale ho grandissima stima. I ragazzi, sono sincero, non li conosco tutti, li ho parzialmente conosciuti e su questa base qua però credo che fosse stato giusto continuare a lavorare. Quindi abbiamo una base solida dall'anno scorso, ci saranno i tempi per realizzare il mio modo di intendere il calcio a 5, altri giocatori sono arrivati, li abbiamo presi proprio per cercare di supplire un po' a quelle carenze che potevano esserci l'anno scorso, con i giocatori che conosco anch'io, che conoscono il mio modo di giocare. Ripeto, tutto passa attraverso il lavoro, attraverso la programmazione, ci volesse anche un anno in più per fare realizzare qualcosa di importante, credo che questa è la programmazione che significa poi continuare ad andare avanti senza cadere di anno in anno. Beh, allora una mezza promessa ce l'ha già fatta, no? Vedremo sicuramente del bel gioco e magari punteremo in alto. Beh, il bel gioco secondo me è alla base del modo di fare calcio a 5, sia per chi lo gioca in campo ma anche per le persone che vengono fuori. Attraverso il bel gioco secondo me si passa anche ai risultati, a volte magari non nel brevissimo periodo perché ci vuole un po' di tempo per assimilare determinati meccanismi di gioco, però sarei contento che la gente uscisse dal palazzetto con una vittoria ma anche per aver visto un buon calcio a 5. Anche perché il palazzetto è sempre pieno a seguirvi e quindi c'è da entusiasmare questa gente. Sicuramente quello è una cosa che ho sempre visto da fuori, tutte le partite c'era sempre tantissima gente e sono anche molto contento di iniziare in un palazzetto così importante e di portare proprio tutto l'entusiasmo che ho per essere venuto a Padova. Forza Candeo! Forza Padova, grazie.